risveglio risveglio vagheggio sognatrice ad occhi aperti nello spazio infinito regalo emozioni ai petali di mandorle in volo trasformo le nuvole in piccoli pezzi di pazzolo compongo il tuo volto nel canto degli uccelli odori tuo e al bacio del sole appena sorto porco il mio a sfiorarti con la prezza del mattino nel dolce non risveglio amore nascosto ai partiti chiusi in gola decrutiscono amano dolore con occhi tristi in cerca del tuo amore grazie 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 grazie